Ciao, sono Alessandra Minconi Ciao, sono Soledio Ciao, sono Registra Grasso Ciao, sono Daniela Gentilio, 16 anni Mi chiamo Lidia e Chiesa Mincara Ciao, sono Pina Iovinella Ciao, sono Antonia Castiello Ciao, sono Martina Di Blanco Benvenuta d'Amore Ciao, sono Manetrio Neri Sono Toria D'Agnello Ciao, sono Federica Montucci Got the eye of the tiger The fighter Dancing through the fire Cause I am a champion And you're gonna hear me Ciao, sono Chiara Sontor Ciao, mi chiamo Leonardo Bostanzo Mi chiamo Catrina Lucillo Ciao, sono Maria Disco Mi chiamo Roberta Verdi Ciao, sono Emanuela Martino Mi chiamo Benico Moriando Ciao, sono Incesa Nettara Ciao, sono Cristandolo Ciao, sono Mara De Martino Tutti, sono Monica De Marco Kick it Oh I know that we'll have a ball If we get down and go out and just lose it all Ciao, sono Francesco Pagano Ciao, sono Dolana Barbato Mi chiamo Valeria Benzema Mi chiamo Sila Marino Ciao, sono Sara Caputo Ciao, sono Maria Bazzalchino Ciao, sono Ana Latterio Ciao, mi chiamo Maria Concetta Morrone I'm a Superstar Leaping through the sky Like a tiger Defying the laws of gravity I'm a racing car Passing by Like lino Ciao, ragazzi Mi chiamamo Estra Santoro Ciao, sono Aura Di Buon 10 Ciao, sono Francesca Pio Paglieri Ciao, sono Corona Morrendo Ciao, sono Cristina O Cecchino Ciao, sono Angelo Malitierno Ciao, mi chiamo Davila Castini Ciao, sono Rodriga Mamomo Ciao, sono Andara Blonda Ciao, sono Magesco Linaldi Ciao, sono la chiesa di Matteo Ciao, mi chiamo Elisaria Monza Ciao, sono Lisa Badegioanni Ciao, sono Andrea Riccita Ciao, sono Marisa Comune Oggi sono Maria D'Urginio Ciao, sono Rosalba Eguiliano Ciao, sono Beatrice Gianluco Sono Camila Frugito Ciao, sono Valeria Rionto Ciao, sono Marcia Consolino Ciao, sono i campi di Matteo Pizzolito Ciao, sono i campi di Luca Ciao, sono i campi di Matteo Chiamana Lama Ciao, sono la chiesa di Luca Ciao, sono Angelo Marino Ciao, sono Polignano Di Piezzo Ciao, sono Ancia Guida Ciao, sono Antelena Russo Ciao, sono Ligati Giulio Ciao, sono Angela Fibri Ciao ragazzi, mi chiamo Rosa di Simone Ciao, sono Valentina Martino Ciao, sono Fina Marino Ciao, mi chiamo Sibita Marino Ciao a tutti, sono Andrea di Simone Ciao, mi chiamo Elena di San Gesso Sono la chiesa di Giulio Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Sì, sono Mariana Renazzo Ciao, mi chiamo Toto Gritter di Giulio Ciao, mi chiamo Sibita Pettolano Sono Vigilio di Granata Sono Sibita Marino Sibita Marino Sono Mariano Eriza Sono Sanità di Piazza E sono Anna Salvarezza Ciao, sono Davide Guido Mi chiamo Toto Gritter di Giulio Sono Andrea Danello Sono Andrea Valono Ciao, sono Mirai Una Ducce Mi chiamo Soda O sono Angela Lama O sono Angela Bagnani O sono Maria Sabatino Ciao, sono Elena Canale Ciao, sono Elena Giulio Ciao, sono Maria Marone Sono Marica Pagli Giovanni Ciao, sono Maria Toto Gritteri Ciao, sono Maria Toto Gritteri Ciao, sono Maria Toto Gritteri